calma instabile guardarsi dall'angolo della stanza notare l'ordinato caos che l'arreda identificarsi in esso cercando risposte alle fragili domande nessun perché vale ora troppa fatica fatiche spese nel capire una vita che vive ora faticando dentro nel buio nel vuoto lasciato dai fallimenti quali fallimenti mi guardo dal centro del soffitto vedo attorno a me tutto ciò che volevo e non vedo ciò che volevo luce rossa attiri i miei pensieri magnetizzando ricordi mi guardo da dentro è ora solo in un oceano di emozioni aspetterò la notte per orientarmi aspetterò l'alba per partire ora riposo grazie grazie grazie